non lo straccio non lo straccio non lo straccio vado male guardi, piano non lo straccio brava brava Sabri brava brava che vedo lì? nooo eliminato? ha fatto un segno quello? ultima! si è preso non ho fatto niente è che quando piove il beagle sento un sacco di odori dal terreno quindi lì entra nella caccia grazie